Ciao, io sono Lucio, questo è un Brewing Diary e oggi vi presento Gianni. Fino a ieri fermentavo con i classici secchi di plastica con il gorgogliatore e il rubinetto, ma non mi soddisfacevano più, soprattutto in termini di limpidezza, e quindi ho deciso di passare a un fermentatore che ha due caratteristiche fondamentali. È in acciaio ed è troncoconico. Nulla esclude che un giorno finalmente mi deciderò a passare alla contropressione, quindi a prendere un all-rounder o un altro tipo di fermentatore. Mi servirebbe solo una piccola spintarella, ma per ora ho deciso almeno di passare all'acciaio. Iniziamo con queste due caratteristiche. È in acciaio AISI 304, che è il materiale utilizzato comunemente per le applicazioni alimentari e quindi è sicuramente garantito a livello di qualità e soprattutto in termini di costruzione. L'acciaio, a differenza della plastica, resiste molto meglio alle scalfiture. Ovvio, se lo si prende a martellate qualche buchetto potrebbe crearsi, ma per gli scopi che si usano in home brewing è più che eccellente. Infatti la classica spugnetta con la parte abrasiva non dovrebbe creare troppi graffi o micrograffi in cui si annidano i classici batteri o lieviti selvaggi. Quindi la potrei usare a cuor leggero senza troppi problemi. L'acciaio inoltre è molto più liscio e meno poroso della plastica, quindi la pulizia è decisamente più agevole. Per la configurazione di questo fermentatore in particolare, quello che cercavo era un fondo conico, in modo da poter avere una birra più limpida, spurgando lieviti ed eventuale luppolo in pellet che si accumulano sul fondo dopo una fase di cold crash. E a proposito di cold crash, la plastica alimentare, il polietilene, ha una conduttività di 0,035 o 40 watt per metro per Kelvin, mentre l'acciaio ha una conduttività di 17 watt per metro per Kelvin. Quindi mi viene da pensare che l'efficienza di riscaldamento o di raffreddamento o comunque la capacità di portare il mosto a una temperatura diversa è molto più alto in fermentatori di acciaio, perché trasmettono molto meglio il calore o lo fanno disperdere molto meglio. Per l'unboxing mi sono fatto un'idea di come impostare il setup per fermentare con questo strumento, ma iniziamo a vedere com'è. L'altezza totale è di 53 cm, espandibile a 60 con i piedini tirati su, cosa che è certamente necessaria se si vuole accedere comodamente alla valvola di spurgo inferiore. I rubinetti hanno una chiusura a sfera. Quello della birra è smontabile per fare la solita maniacale pulizia di tutti i componenti, mentre quello inferiore sembra essere fisso. Questa cosa non mi convince molto, ma penso che riuscirò a fare una pulizia molto accurata anche senza smontarlo, utilizzando un detergente enzimatico, un lavaggio acido e il classico Starsan. Sul lato è disponibile l'accesso per il pozzetto con il termometro che viene fermato attraverso una specie di guarnizione, ma penso che lo sostituirò subito con la sonda del Linkbird. Il coperchio viene chiuso con 4 chiusure a cerniera. Non sembrano resistentissime, ma lo vedrò quando proverò a mettere il fermentatore in pressione se un giorno mi dovessi decidere a fare un imbottigliamento in isobarico. Per ora mi accontento di fare stili che non risentono troppo dell'ossidazione e quindi mi sto dimenticando tutte le luppolate. Il coperchio invece ha due fori, uno per il blow off a cui collegherò un tubo e una bottiglia con del liquido e un altro foro non meglio identificato. Secondo voi a cosa serve? Ditemi nei commenti le vostre idee. In definitiva, il fermentatore è la versione più piccola del Brewmonk. Non credo che sia pressurizzabile, ma probabilmente un paio di PSI li regge. Se avete mai provato, magari col Brewmonk, a portarlo a pressioni più alte, fatemi sapere la vostra esperienza nei commenti. Comunque la costruzione non è affatto male, non ci sono punti di saldatura e internamente è perfettamente liscio, questo è un punto a suo favore. In più nella versione da 30 litri come nel Brewmonk è disponibile un coperchio superiore che può ospitare una serpentina per raffreddare il mosto, ma non facendo cotte così grandi ho optato per la versione mini da 15 litri. Che però non ha la possibilità di ospitare la serpentina. Sto ancora pensando alla configurazione che userò per fermentare con questo strumento e soprattutto
sto cercando di capire come raccogliere la CO2 per evitare che nel momento dello spurgo venga risucchiato ossigeno all'interno del fermentatore per uno sbalzo di pressione dovuto alla differenza di volumi. Probabilmente userò un polmone di CO2 che viene riempito attraverso la CO2 prodotta dalla fermentazione. L'unico problema è capire come adattare il blow off a questa apertura del coperchio che è di mezzo pollice. E questo è tutto. Se il video ti è piaciuto lascia un like per Gianni, iscriviti al canale per non perdere i prossimi aggiornamenti e dimmi nei commenti le tue esperienze di pressurizzazione anche con fermentatori non pressurizzabili. Alla prossima!